Vattene, vattene lontano, così che io non debba più sentire la tua voce. Vattene lontano, così che i miei occhi non debbano più vedere il tuo volto. Vattene lontano, così che io non debba più sentire il tuo profumo. Vattene lontano, ove io non possa toccare la tua pelle. E soprattutto vattene lontano, oltre il limite dei miei baci, perché agognare il tuo sapore è una tortura infernale. Di Mario Sancinelli